Il bosco di Misty Wood è un posto magico, così magico che tutti i cuccioli che vi abitano volano come fatine. Segui le avventure di Chloe la gattina, Bella la coniglietta, Patty il cagnolino e tutti i loro amici fatati, in una nuova incantevole serie, I Cuccioli Magici, Newton Compton Editori.